Chi è Anna Maria Frego? È un'imprenditrice affermata nel panorama italiano. È presidente di CNA Impresa Donna Lucca e riferimento nel settore dell'imprenditoria femminile. La sua formazione e le iniziative realizzate. È laureata in economia e commercio. È fondatrice dell'agenzia formativa estetica SRL che celebra 10 anni di attività di successo. Quali sono le sue attività imprenditoriali? È proprietaria di centri benessere e ha una spiccata capacità di diversificare e innovare nel mondo del business. L'impegno sociale e i valori. È promotrice della conciliazione famiglia-lavoro. Offre strumenti concreti alle imprenditrici ed è modello positivo per la leadership femminile. Allora, premetto, io sono figlia di un imprenditore. Cioè, ho sempre respirato nelle stanze di casa questa voglia di fare impresa e di lavoro. Poi mi sono laureata in economia e commercio, ho dedicato pochi anni della mia esperienza nell'azienda familiare e poi ho preso, diciamo, la mia strada, ecco, indipendentemente. Dopo la laurea in economia e commercio, mi sono specializzata nel settore dell'estetica e del benessere, quindi prendendo tutti i titoli di studio che erano necessari poi per avere le competenze e poterci lavorare. E di lì ho lavorato per alcuni anni in un'azienda di Firenze che produceva cosmesi e quindi lì mi sono specializzata in questo settore raggiungendo anche competenze un pochino più alte. Poi ho fatto, diciamo, ho analizzato il settore economico della mia provincia, dove mancava un'agenzia formativa che desse praticamente la formazione nel campo dell'estetica e del benessere. E quindi, insieme a una collega in quel momento, abbiamo deciso di aprire la nostra agenzia formativa. Non è facile, ripeto, aprire un'agenzia formativa e comunque portarla avanti, perché la Regione Toscana ha veramente, cioè chiede dei requisiti veramente molto pesanti, tra cui avere una laurea, avere una competenza specifica in materia e quindi sono necessarie delle competenze. Un'agenzia formativa oggi accreditata dalla Regione Toscana gestisce dei corsi di qualifica professionali, profili o figure che comunque hanno un valore legale anche nell'ambito della Comunità Economica Europea. Quindi è chiaro che i corsi sono monitorati costantemente dalla Regione e chi chiaramente li gestisce deve avere delle competenze elevate. Allora, oggi occorre sicuramente un percorso che porta a una laurea. Allora, oggi, diversamente magari da un passato forse bastava anche una grande propensione all'imprenditoria, grandi ambizioni. Oggi bisogna partire da un titolo di studio, quindi avere delle competenze specifiche nel settore dove si può andare a lavorare, a cui si devono aggiungere necessariamente delle competenze linguistiche, cioè magari conoscere una o due lingue straniere e poi competenze digitali. Oggi sono fondamentali, quindi non basta più, diciamo, avere un titolo di studio in una materia specifica, ma occorrono poi anche delle competenze appunto digitali e linguistiche. Allora, consiglio innanzitutto non smettere mai di studiare. Se oggi vogliamo lavorare, vogliamo essere competenti nel lavoro che facciamo, riuscire anche a trasmettere qualcosa, occorre sicuramente la curiosità, una curiosità che non deve venire mai in mancato. Quindi è la curiosità poi che spinge ad analizzare sempre il mercato, a vedere le nuove cose che vengono fuori, relative al tuo lavoro, relative al settore in cui uno lavora. Ecco, diciamo che lo studio non deve mai essere abbandonato, mai. Sempre essere al corrente sulle novità, sul mercato, sulle prospettive del mercato, dove va il mercato, continuamente. Infatti, proprio perché io l'analizzo molto, penso che nel settore dell'estetica e del benessere sia arrivato a un punto di grosso cambiamento. Allora, io amo profondamente il mio lavoro, nel settore della formazione e poter lavorare nel settore della formazione legata all'estetica e al benessere mi piace tantissimo. Recepisco questo cambiamento, però anche se ci guardiamo intorno, recepiamo anche dalle notizie che arrivano anche in campo internazionale che la cura della persona sarà un settore su cui bisogna investire molto nel prossimo futuro. Va bene?
e quindi mi piacerebbe rimanere sicuramente in questo sito. Però siccome ho sviluppato tante competenze, lo dico anche proprio per passione, mi piacerebbe ora metterle a disposizione di persone che vogliono, ad esempio, adoro tutti i temi legati alla longevità, al ritardare l'invecchiamento, a vivere meglio, cioè ritardare dopo l'invecchiamento. Quindi mi piacerebbe lavorare in questo campo.